Com'è andata stamattina? Stamattina è ancora molto a rilento, molto. Ma lei che prospettive ha? Beh, le aspettative e le prospettive sono elevatissime, chiaramente. Poi, se fosse veramente il 67% saremmo altro che contenti, assolutamente sì, mi auguro di sì. 7 famiglie su 10 acquisteranno durante i saldi. Parte con questi auspici una stagione che, frenata dalla pioggia, nella giornata di debutto dovrebbe proseguire in tono diverso. Abbiamo tutto un weekend in cui sperare bene, abbiamo un venerdì, un sabato e una domenica in cui abbiamo un fatturato che può raggiungere determinati livelli, quindi siamo anche positivi. Positivi perché? Perché abbiamo i negozi pieni di merce. Ogni famiglia padovana acquisterà merci per 310 euro. Il Veneto come regione si pone da previsioni sopra la media nazionale di circa il 7%, con 145 euro di acquisti a persona, ma non solo. Certo, il dato più importante che arriva da una ricerca nostra di Confcommercio è che il 67% della popolazione acquisterà durante i saldi. Il dato ancora più importante è che il 47% delle persone che faranno acquisti la faranno nei negozi di prossimità, nei negozi locali e nei negozi fisici. E per noi è un successo perché ovviamente l'economia locale viene portata avanti soprattutto dal commercio locale. Vendite che dovrebbero ripagare i negozianti di una stagione per ora tutta in salita. La stagione ha perso 2 mesi buoni e dicembre non è stato così attrattivo proprio a livello di acquisti. Nubi grigio-nere per la categoria sul cielo di Padova, dove dal 1 febbraio parte l'aumento delle tariffe di parcheggio. È preoccupata dal rincaro dei parcheggi a partire dal 1 febbraio? È una domanda scontata, purtroppo, sì, molto, molto. Non solo quello, ma anche il rincaro, la carenza, i lavori e poi ne avremo ancora di cui parlarne, però mi fermo qui, insomma, per non entrare in una polemica inutile.